Dimitite a zero? Vestite pronta raga No, riesco, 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 però vieni direttamente sotto non andare sopra Ok Ah, conoscendo gli italiani questi sono in games tra poco stack Fudassi Di solito lo fanno nell'ultimo game quando non hanno un cast da perdere vanno a casa Si ragazzi sono cast Avete tolato fioste? No Io non, io non Però lo sto staccando Se ne trovo un altro lo puoi tenere? No, non ha senso tenere due No, magari per prestare Eh, roterai già io? Si, anche io E' ora come si è messa Mazza? Eh, 300 full 400 Ci sa, io 5-5, io è 40 Avviciniamoci al lago che io ho solo un flopper Sono una pozza di e una pozza di lì La mia cassa che c'è qua Vi farla prenderlo Mi viva? Lasciagliela Non la c'è, non la c'è, non la c'è, non la c'è Ok, abbiamo un sacco, abbiamo un saccarad Andiamo da sinistra, ragazzi Nei bisogna aspettare che questi vidi entro il bus e ruote, no Ah, io già sto andando In realtà... Si vuole già andare Vai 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 vai, sta anche dritti esattamente Ora si Mi guidò più di un altro Sei attento, eh? Si, s'abbiamo suon'affetandosi Allora è a destra all'altra Che c'è la gente rispuglie Cioè, qui c'è la gente rispuglie E adesso, adesso, posso provare la partata se volete Ragazzi, voy a provare Va, ok Quando vuoi? Vuole prima, rispuglia, morto? Morto, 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 quello quello è morto Pucciamolo, pusciamolo Ma, almeno cerchiamo R.C. 31 33 No No, ancora C'è quello sopra però No, mi sa che l'hanno restato No, no, no È lì 33, craccato, white, white, white Non l'ha restato Laura, one shot Sopra di me Killata C'è uno sopra 37 Arrivo, arrivo, arrivo Sto sopra Faccio cadere tutto 64 One shot, mi killa Scarmitico Scarmitico Non ci vanno a cadere, no No, no, no Siamo Di sopra Di sopra quelli Siamo andando di sopra Attenta a sinistra Vado di saltare di sopra Sì, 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 è bene Perché è un'altra part Che scemo Io build, io build Sì, sì, build, build Sì, 8 part Un'altra Non ti ha preso, prima o poi ti devi prendere È troppo bello Dominizzaro Mi fa Sotto sotto la cupola, io, guarda Eh, me ne ha dato uno, Zara Ah, sorry Grazie Io due a jump Io una, io una Te, Zara? Eh, zero Ma lo rampino Abbiamo due più Barrett, noi? Sì, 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 sì Oh, ho dinkato Eh, crack Racky, sparratela Sparo 126 Ragazzi, guardate lì sotto al cono Lo vedete? Sì È free Tiro, tiro, tiro Sparo 126 Do, anche scorse Sono Sì, è solo quello in realtà Tiro il razzo lì Tiro il razzo lì Fate Usate il Barrett Abbiamo preso due la stessa Attento Sparo qua Sparo qua Aspetta, aspetta Dimmi quando spari È nostro No, no No, no Aspetta, aspetta Concentriamoci un attimo Ma se fattiamo le so No Allora, rimaniamo qui Rimaniamo qui In caso faccio Volendo potrei Ci piccano Ci piccano quelle a su No, ma che hanno fatto Sera No Ma dai Porca Non c'è stato il mio rostro Torna a jump È un problema Qua non è mio Qua non è niente mio Dimmi se rompono Sì, sì Stanno busciando Devi sbrigare Esplendete Esplendete Lasciateli Laiga Scusate Sì, cazzo Mi servono cure Mi servono cure E mini A me servono mini A terra A terra mini Stanno paddando davanti Ragazzi In realtà Sparo No, dai Ma non vado Comunque Risco comunque Allora Vado Vado Su Laiga Nord E con rampino Lo prendo No, sto scherzando Sto scherzando Sto scherzando Assolutamente no Venite Io sono chill Appena potete Sto venendo Arrivo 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 Ci sono Sto arredando Quanto jump avete? Zero Zero Ti ne qua Zero Laiga si può buttare Facilmente giù Abbiamo una safe Dall'altro lato Oh, hanno buttato Su Laiga Ma perché Spamano noi? Io voglio capire Questo Aspetta Aspetta E' Intenibile Sto Laiga No, no E' strapprendibile L'ho pad Sulla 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 E io Spammo Razzi Io Non puoi Spamare Tutto Io Parto Subito Oh, cazzo Sto scherzando Qui E' pieno E' pieno Sì, ok Sì, ok Hanno tirato Sulla Aiga Vieni qua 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 Vado su Laiga Ragazzi Sto con te Sto con te Sì, sì Ok Abbiamo Laiga Sali Sali da noi Zara Arriva Arriva Let's go Free Aiga Eh sì Adesso abbiamo Sto Prendiamo Prendiamo Kill Quello che volo Quello che volo Morto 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 Fatto io Fatto io Ragazzi devo scendere Ragazzi devo scendere Mi piccano Mi piccano Dalmizza No, ho fatto Double Dink a quella Ho finito i mazzi Ragazzi ho finito i mazzi Non posso niente collegare Andiamo via Sto con perro Andiamo la sopra Andiamo la sopra Tieni, tieni, tieni qua 120, 120 E uno lì Mi collego 120 E un altro Sto l'iamo in 2 1 shot Noccato uno Noccato un altro Bravi Quello non è stato è morto Ok, dobbiamo ritornati là Dobbiamo ritornare indietro Sì, sì 120 E un altro Basta, 120 Oh, stai in razza Zara, li vuoi? Vai Sei razza di qua Sei razza di qua Ho ancora un bel po' di mazzi Sono andate il second item Vai, ritornare io Pad, no, attenti No, ok, era bassa Io vado su in ultimate Vado su in ultimate Ok, ok, vai tu Oh, ma Cazzo Morto uno Mi rifuglio di mazzi No, niente Aspetta Ci provo E' sentente Non morire E' la kill Si fa cadere l'aglio Si fa cadere Lì, risalvo io Rissalvo io Ghi fiori tutti i razzi Ghi fiori Ghi fiori di questa pressibilità Abbiamo vinto Aspetta di No, no, non l'ho letta Non so come Questo, questo, questo No, sono caduto Avete razzi? Qualcuno di voi ha razzi? No, no, no 3 da 3? Cracked? Sono ancora 18 ragazzi Attenti, sono ancora tanti Io ho finito la zia Io 180 col PR ancora Io ne ho 700 Ok, basta vai Allora Tieni, tieni, tieni Passa Cazzo, mi ha disfrutto Chi? Ora mi furo Eeeh, dal mid Tieni qua, tieni qua, tieni qua È l'ultimo, eh Non ne ho più Ah, cazzo Attento, Zara Oh, cazzo Mi collego 50 mazze 40 ora In 300, 300 Crack Uno vuole salire qua Dara voi mazze? Sì, sì, sì Salgo il rampino Tieni, tieni paio Troppo Ma fai che non fa tutte le jam Dietro, dietro, dietro Uno dietro Qua, qua, qua Stavo uno lì sotto Ok, innaccato uno Scendo un po' per le kill Ok No, attento, attento, attento Kill, kill, kill 3 a 7 30 wide Mi butto pure io Io c'ho flopper Io incado gli off In caso gli off Ok Oh, sopra, sopra Sopra di noi Lo vedo, vedo, vedo Lo vedo Ok, devo uno sparare col bomba Ho sparato, ho sparato Ho sparato, ho sparato Ma, magari è morto Eh Vado, vado, vado Ho vinto anche qui Flopper, flopper, flopper Vieni, tieni, tieni Siamo contro, contro uno Contro uno, ragazzi Contro uno Ok, abbiamo tutti, 30 Cento Cento Sto schifato Let's go Che pizza lover Che era forte Che faceva la Questa Stilix Era lì forse Che c'era Plissi Non si sapeva Andavo Free win Abbiamo fatto tre game Due, tre game Due win No, tre game Un secondo posto Una win E poi un game Che abbiamo trollato La gente che è dietro di noi Con cinque game E noi con tre Con tre con due In realtà Sì, va bene Il terzo però abbiamo fatto Tu punti Hai fatto un 10 punti Quindi ci sta In realtà In realtà Sì, dasse